un popolo indipendentista e gli indipendentisti devono invertire i trend. Quello che sto riuscendo a fare come Maluentu. La storia di Maluentu è un fatto simbolico gigantesco, perché nasce nel riappropriarci della nostra terra. Per cui in 3 anni, se mi permetti, penso di aver fatto una lunga camminata, una lunga galoppata su cosa, perché le partenze o le gare devono partire su queste basi qui. Ma ti dirò ancora di più, non dimenticarti mai, perché è questo che bisogna ricordarsi sempre, che io parto con un handicap perché è quello gigantesco, della mancanza della mia persona fisica e politica nelle competizioni, per cui per forza di cose devo creare altri personaggi, altre persone, li devo far diventare importanti, visibili, in cui devono diventare un punto di riferimento per il restante 95% dei stati. Questo è politica. Per cui, se dovessimo fare una gara, le gare si fanno partendo uguali, no? Per cui io, in brevissimo tempo, se mi permette ancora, ho raggiunto gli altri. Se oggi sono qui a discutere io con te, cosa vuol dire? Che tu o molti altri dovete qualche volta ascoltarmi o guardare quello che faccio, o leggere quello che scrivo. Perciò non è una questione di questioni anagrafiche, è una semplice ragione. E tu questo lo sappi di me. Perché quelli che 12 anni avevano cominciato nei inizi, in questi 12 anni li hanno compiuti, Perché l'età passa per tutti. Cosa vuol dire? Che tutti invecchiamo giorno per giorno insieme. E uno, se nasce cretino, quando è piccolo sarà cretino, quando è giovane sarà cretino, quando sarà vecchio sarà cretino. A chi nasce invece intelligente sarà intelligente da bimbo, da medio bimbo, da uomo, e poi anche quando sarà vecchio, se permetti, diamo i versi. Vabbè, a parte che io a questa distinzione netta fra cretini e intelligenti non ci ho mai creduto più di tanto, perché secondo me sono più le sfumature che non l'intelligente di per sé stesso, il cretino ma di per sé. l'intelligenza è una sola. Però la domanda era un'altra, la domanda provocatoria riguardava la vostra generazione, non te come Dodore Meloni. È chiaro che tu giustamente mi rispondi di quelle che sono le tue battaglie e di tutto quello anche che hai dovuto subire nella tua vita da indipendentista. No, per quello non fa nulla. Però la provocazione riguardava la vostra generazione, non Dodore Meloni come persona fisica. Tu mi hai risposto per te, però non hai assolto gli altri. No, io non è che non assolvo gli altri, io l'ho detto prima, quando io ho detto che per esempio c'è gente che ha 25 anni è fermo lì come una pianta, cosa ti devo dire su queste cose qua? Il coso della politica, la politica a me mi interessa far crescere i giovani, è il mio dovere, il mio compito. Mi segui? Sì, sì. Quando ho parlato con voi anche allo Spinac, per esempio, cosa vi stavo spiegando? Vi stavo spiegando come dovete andare avanti, perché siete il futuro. Non solo certamente, chi ho mandato anche a Convergenza? Ho mandato dei ragazzi che sono in gamba, giusto, no? Certo. Quando io vado dappertutto, me li porto i ragazzi. Devono ascoltare, devono vedere, devono sentire. Siete voi la forza nuova, quella che deve ereditare tutto. E il compito di uno come me è quello di aiutarvi ad andare avanti. Senti, ti faccio una domanda che ho fatto anche a Bustiano Composto per ritornare a tema. Prima, vabbè, adesso ti sembrerà contraddittoria questa domanda perché prima, tra virgolette, ti ho mezzo demolito il Partito Sardo d'Azione dal punto di vista del suo rapporto con l'indipendentismo, poi tu mi hai spiegato qual è la fase che tu hai vissuto dentro il Partito Sardo d'Azione e che cosa sei riuscito tu insieme a Bain Zuppilio a introdurre dentro il Partito Sardo d'Azione. Tanti altri, perché c'era Orestes Piri, c'erano tanti, molti altri. Quindi però la domanda è questa. Quali proprio anche Giovannino Sedda. Ecco, era con me. Giovannino Sedda oggi per esempio di Progress. La domanda è questa. La domanda è questa, la convergenza nazionale indipendentista un domani avrà la possibilità di rivolgersi agli autonomisti e cercare un'interlocuzione? Io ti dico già che sono convinto di sì. E ti sembrerà strano dopo quello che ho detto. No, non mi sembra strano a me, perché guarda, è un discorso di forza anche. È ovvio che questa convergenza diventa più forte in senso politico. Diventando più forte, se non è nel presente però lo spira nel futuro, è normale che gli autonomisti dopo dovranno adeguarsi, oppure si spaccheranno. Vuol dire che una parte degli indipendentisti confluiranno su queste cose qua.
È normale, è giusto anche. Io su questo, il futuro della Sardegna, se vogliamo l'indipendenza, è che ci sia un percorso insieme. Hai visto cosa ho detto io sul concetto del fiume, dell'acqua, di una sponda e dell'altro vanno lo stesso percorso a Borore? Sì, sì, mi ricordo. Ribadiscilo pure qua. Cosa dissi? Dissi questo, che alla fin dei conti, per andare all'indipendenza, siamo come l'acqua di un fiume che va verso il mare, verso il posto naturale dove deve sfociare. E dissi questo, che l'acqua che tocca la sponda a sinistra e l'acqua che tocca la sponda a destra stanno facendo lo stesso percorso, insieme, stanno andando insieme, hanno due visioni diverse, in senso ideologico, politico, tante vie di seguito, ma stanno andando insieme perché devono sfociare dove? Devono sfociare nell'indipendenza. Per cui basta che ognuno di noi attenui le sue primarie ambizioni ideologiche e via di seguito e in quel percorso cerchino di collaborare, almeno su alcuni punti. Fin quando arriveremo all'indipendenza, ognuno sarà la sua strada, ci saranno le elezioni, ognuno farà il suo schieramento, la sua visione del futuro, della vita, uno sei nazionalista, quell'altro nazionalista, quello vuole questo, quell'altro vuole il socialismo spinto, alla fine dei conti tocca ai sardi decidere, giusto, no? Direi. C'è una cosa sulla quale io però, io e noi, transigiamo ben poco, e volevo chiederti se la pensi allo stesso modo, che poi è una delle ragioni per cui sono avvenute anche le recenti scissioni di cui parlavi tu e le recenti lacerazioni. Ho fatto la stessa domanda a Cristiano Sabino e a Bustiano Cumpostu e hanno concordato con me su questo punto, ma ovviamente se non concordi puoi dirlo tranquillamente, che riguarda la possibilità che qualche movimento sedicente indipendentista si vada ad accasare con gli schieramenti italiani di centrodestra e di centrosinistra, e ti posso dire con molta franchezza che chi fa operazioni del genere per me non è indipendentista, eppure io sono uno di quelli che ha grosse difficoltà a digerire chi vuole rilasciare patenti di indipendentismo, però sinceramente quando qualcuno dice di essere indipendentista e si va ad alleare con i partiti di centrodestra e di centrosinistra mi viene voglia di fargli il pollice avverso. Cosa ne pensi di questo? Cosa ne penso io? Te lo dico subito e capirai cosa dico io e come la penso io. Allora, quando abbiamo fatto quell'unione a Cagliari, proprio fra i 4 partiti, un giorno io dirò tutto perché è tutto scritto quello che avevo detto, anche perché avremmo perso, l'avevo già previsto tutto. L'ultimo giorno, noi non c'eravamo, della campagna, si fece il comizio in Piazza Carmine, mi segui? Sì, ti seguo, noi non c'eravamo, Progress non faceva parte. Non c'eravate, certo, eravate andati via, non avevate concordato su questo, so tutto perché ero lì, ho discusso anche con i vostri ragazzi che erano venuti i primi giorni alle riunioni. Sì, io ero candidato sindaco ad Olbia, per esempio, per Progress, e voi avete presentato un'altra candidatura che tra l'altro non proveniva dal mondo indipendentista, comunque vabbè dai. Ma lo so, guarda che mi ricordo benissimo quando avevamo parlato per telefono io e te, Le nostre conversazioni telefoniche a chi ci ascolta non credo che interessino più di tanto. Comunque va bene, però è per ricordarti che lo so benissimo quello che mi stai dicendo. Ti sto spiegando quello di Cagliari. A Cagliari io l'ultimo giorno, perché mi venne portato Giulietto Chiesa a parlare lì, mi portano a Giulietto Chiesa a parlare nell'ultimo comizio indipendentista di Cagliari. Io non sono manco andato, non solo non ho parlato, ma non mi ci sono manco andato. Primo per 2 ragioni, che io sono molto molto democratico. Vedere che noi indipendentisti abbiamo portato a Giulietto Chiesa uno che quando era corrispondente da Mosca inneggiava ai carri armati che valevano a Praga o a Gerulisk in Polonia. Non so, io indipendentista mi porto un elemento del genere, uno che vuole e voleva massacrare i popoli che volevano riprendersi l'indipendenza. Non so se mi spiego. Io concordo. Io personalmente... Posso fare una battutaccia pessima? Pensa che c'è il Presidente della Repubblica Italiana che era dello stesso coro di Giulietto Chiesa in quell'epoca, Pensa un po'. Immaginati, appunto, però è la realtà dei fatti. Per cui io, secondo te, oggi Maluento non andrà mai con un partito italiano.